Quando i femmine campagna o marito è sferzino, solamente per chi lo sa che ci ha fatto marità. La la ri la ri la lero, la la ri la ri la la, la la ri la ri la lero, la la ri la ri la la, la la ri la ri la lero, la la ri la ri la la, la la ri la ri la lero, la la ri la ri la la. Chiama Brigida, rimmelo tu, oh marito con me. E a di Madeleine, io mi metto vergogna. No, è svergognati, E non ti mettevi vergogna prima di mettere a suono tamburo, chiama rimmelo tuo marito con me. Sì, io ti posso dire lo mio, ma i mariti mica sono tutti quanti stessi. Oh marito, quando è marito come Battista mio, è il più bello marito del mondo. Oui, a proposito di Battista, ho avuto foglia perché sta venendo. Ehi, consigli e porpa, rammaggi e gallina. Certamente stavate parlando male di noi altri mariti uomini. No, noi stiamo dicendo non sa che niente è bello. Oh, sto marito affezionato si governa a Briciotello, come fosse la vaccarella che in toccava a tastare. E sto caro che conosce si governa a Battistiello, come fosse un puncello che in dall'anno ad ingrassare. La la ri la ri la lero, la la ri la ri la la, la la ri la ri la lero, la la ri la ri la la. Chissà che dice ma come trova a casa. Ma insomma, come ti permette di abbandonare il tale Venuziano? Come ti permette di abbandonare la casa dove io sono il padrone? Ma chi ti ha dato permesso di uscire fuori? Era la volta che se lo passaporta. Uè, state zitto, tu che stai facendo alla mia sei gallina. Ci manca poco po' noi. Esce a pierita, capiti? Hai capito? Esce a pierita. State zitto tu, scarra fuori le campagne. A te, mamma prima l'orietta. E ora che mi sono scedato non mangio fatta manca mezz'ora di suono. Ma come tu mi sei scedato? Io mangiamo un po' preparato. Oh, mangiamo un po' preparato, no? No, hai finito di mangiare. Ma che c'entra? 20 minuti fa. Ma qua bisogna riempire il recipiente. Ma qua il bidone sei tu, hai capito? A te che ti piace fare? Come l'ordine? Mangia e dormi. Beh, allora perché mi sono sposato? Per le patate! E poi femmine che stiamo lì, noi? Quando vi incontrate siete come un rau, azzeccate sotto. Ma hai detto pure, Ercolo, certamente stavano parlando male di noi altri uomini. E allora non stavano parlando male di te? Ma perché? Ma perché sei pure uomo tu? Ma perché tu sei più a me? Sì, sì, non si ne? Parlo te, va. Che faccia ridere? E quello che da ridere. Ah, moglie da come mio marito, no? Mi dispiace, ma soltanto la moglie può dare il grado di mascolinità del marito. Dice, che bella cosa, dice la verità. Che nascere perlomeno 4 bersagliere. Andavi a Brigida della mia. Brigida, dimmi una cosa. Goppo punto che sta. Ma sinceramente, hai sta fare un figlio scartollato. Tale! Dimmi la verità, chi sta? È ovvio. Oh me mezzo. Senta, allora il figlio mi fa scartollato e che cosa è storto? Perché te la buciccia un grosso mondo. Ma fammi un favore, non ti metti tu. Ognuno sapeva il fatto suo. I saccia a me. I saccia a me. A Roma chi? Ma insomma, ma tu puoi mettere in capo che tu non zio. Tu lavandello, scupa, fai le panne, a ricetta, ma come sei? Ma tu veramente ti credi che faccia i servizi in casa? Ma perché è bucino? Tu che prima sempre a caffè, voglio, c'è un rispetto. Ma si capisce? A che mondo come ricette Cristoforo Colombo quando si trovò alla presa di Portapiega a incontrare a Garibaldi e a Vittorio Emanuele, a femmina sotto e l'uomo a coppa, onestamente. Un marito positivo, una moglie che rispetta, si lascia brindolietta e ammonisce là per là. Sono bellina e sono aggraziata, ma perché mi sono giurata? Per me fare una chiacchierata quando vuoi sto a passare. La moglie che non dorme e carattere geloso, se stuzzisce e fa cosa, piglia mazzo lo fa scappare. La la rilla rilla lera, la la rilla rilla la, la la rilla rilla lera, che bella cosa, lo posso lasciare? Sta venendo questo disgraziato. Ma
Ma dai, non sordo, dai, non sordo, dai. Ma che state facendo allora? Che state facendo? Ma invece a governare le vacche, e porci e galline. Ma insomma è mai possibile che io all'età mia già penso ancora a tutto così? Ma tu puoi capire o no? Sei fatto diventare pata! Sì, pata, guardala, sta per nascere l'erede. Sta per nascere l'erede universale. Pietro II. No, Carlo III. Ma perché che ti la dici? Andiamo, vado. La che Pietro non ti piace. Una cosa, facete veloce e ricordatevi che il padre sono chi, io non mi voglio ci metti. Oh, e allora andiamo, parla, che ci vuoi mettere a noi? Ercola! Che ci stai male, ne? Figlio di Ercole si può chiamare Macista, Sansone, Zorro, Tarzan, vieni qua! Io e te siamo il padre e la madre di Tarzan. Ma state facendo tanto a moi, ma dicetemi una cosa. Ammettiamo che nasce femmina. Come la mettete a no? A te, ma... Pietra! Era tu fare! Ma mirano... non c'è mai verità, non c'è mai verità, ricordatevi una cosa che fino a quando cambia, o padrone sono chi? Mi dispiace, ma il padrone deve dare l'eredità alla sua figlia. Della figlia sono il legittimo marito, quindi da oggi in avanti o cavallo eredera e tenga marito. E o cavallo sbanda! Ma che ti sbanda? Ma non mi non sbanda! Sbanda! Non sbanda! Che hai bruttissimo? Esatto, così è pazzo. Sì, ho fatto uno su, a picciai, e carogna. Ecco Machilla! Ah, ma qua carogna e picchiai, ma facci da me, non mazzia! Innaggiamo perlomeno una di 3 dozzine, chi sti qua? Ercole paglia! 40 giorni, non serve più! Ah sì? Gli scommette che all'età vostra sono meglio voi! Tu all'età mia! Ho fatto per combinazione! Mamma mia! Mandarino, ma mandarino! Non 90 da stercole e cartone! Hai ragione! Ricordati che non si desidera niente più quando nella vita si passa bella, lenta e con una buona compagna! Chi ha vecchia esperienza può un giovane imparare, che ci vuole pura pazienza con la torge sua metà. Che si fa troppo saputo, si vuole troppo comanda, a mogliere o o salute e Maculati figlia mia, si è asciutta stamattina senza dicere niente. Gente sto paese, chi ha visto Immacolatina mia, a figlia mia, a giurare, Oi mamma, sto qua. Figlia mia bella, e perché te ne sei asciutta senza dicere niente? Ma rosì state, dimmi, ma rosì state. Sono giù un coppo ponte fieri, a guardo giù, quando acqua bella che cammina. No, Poi attorno ci stavano tante creature, che si levano in cielo, come i palloncini di tanta colore, che vengono qua, mezza festa. no figlia mia, tu non ne parla più a così. Marò in anni è passato e tu ancora le levari in cuore sta frenesia, sta pazzia che Mamma. sei questa figlia mia. Non ha luccato. Un giorno mi sento, ma lucco purissimo. Oh giovane, ma tu non ne riciro giovane, belle mamma. Chi è Giovanna? E Giovanna è Chianura, e amica Filuccio frate tu che sta carcerato. E chi che ti ha da sposare? Signor sì, me la ricordo, mamma. È giovane, è bella, io che mamma ero con mare, che figli vi siete cresciuti, è onesta, però tu non li hai fanguità, belle mamma.
E a condolente non vengo più. Io tenevo una figlia bella, una reginella, una rufanella. Io tenevo una figlia bella non vengo più. E dorme figlia, non desce da, fa nonna no, belle mamma. E dorme figlia, non desce da, fa nonna no, belle mamma. Io tenevo due figlie belle, una piccerina. Io tenevo due figlie belle non vengo più. State con l'angelo rindo giardino, insieme con l'angelo e la pazzia. Casi decide tu non ci stai, tu non ti trovi, a rindocore mamma tua, per tutta la vita ci vuoi restare. Zitto figlio, non ci spariamo. Lasci pazzo per carità. E zitto figlio, non ci pensare. Tu come mamma non li ha straziati. Io tenevo la condolella, un angiolino, un piccerino. Io tenevo una condolella, non vengo più. Io tenevo due figlie belle, una piccerina. Io tenevo due figlie belle, non vengo più. Non vengo più. Che capra in sta campagna, ma secondo me a destra qua. Uè Nico, ma che ti sei azzeccato sotto? E vieni, mamma mia, ma che tiene pieni piatti. Finalmente siamo giunti. Ma io dico così, io vorrei sapere proprio chi è questo Don Pietro che ci dà l'appuntamento qua e poi non si fa trovare sotto la ferrovia né io, né lo sindaco e né l'assessore. Nico, ma che era arrivato Maria Stuardo e Federico Barbarossa. E chi lo può che non sapeva che arrivavamo proprio stamattina. A sui dire una cosa, casi o viecci non molliamo noi. A Nicola in aula o verrà anche un binocolo. Nico, tu ne hai fatto esagerato, tu e sta moniglia, capito? Questa è questione di umanità. No, questa è questione di sordi. Ma come si venale? Ma te ne chiami già, chi poi quando è venuto a Napoli ce l'ha ritta, venuta a fare testimonianza, poi viva, e io volevo qualche cosa ai soldi, già siamo d'accordo. Mannaggia scarpare, mannaggia, isso è chi l'ha accisa. Ci andiamo facendo i testimoni. Che fa? A su poi ricordati che è caso venuto pure mi fa una manciata. E va bene, quando abbiamo concluso l'affare e chi ci c'era qualche cosa l'anticipo, ci andiamo a ridere una bella cantanella e ci facciamo bello io, sciotto. Ma che stai dicendo? Ma quale cantanella sciotto? Ci hanno pensato a loro, che mi pavanuglia. Ci diamo questo onore, ci concediamo delle nostre presenze. Dico, state zitta, per fortuna che non ci sento nessuno. Io so che tu sei un uopo ai cartoni. Che va a fornire la gente, ti vattene come un mese passa. Ah, pio, zitto, non ti fa sentire. Che sta con lei. La bella nostra. Ma non è vero. Come mi trovo bene, state un po'. E pure voi, augurio. Sono che 7 mesi. Che bella faccia che hai Ma sono sposata. Questo è mio marito, Brito. Piacere da conoscerlo. Non prolungati.
Li presentazione, Nicola Finoccetta li fan faccio un quartaruolo. Ah, è meglio che un pavotto, no? Simpatico marito. Sì. Dunque, noi siamo venuti qui per quel fatto della causi, come voi ben sapete. Allora io vorrei sapere, voi facete parte dei vivi o dei morti? Capito? Ancora ne viva, grazie a Dio. Adesso vengo più assorbente perché forse non mi avete afferrato. No, c'è la pazienza. Ecco, volevo dire, io la testimonio, me la già fa po' viva o po' morta? Oh madonna mia, ma facete meglio morto vostra. Si capisce po' viva. Avete capito buono o no? Ma mi stava a fa po' morta. Non vi preoccupate, vedrò, state in buone mani perché ci stanno pure in coppa a causa. Bene, io c'ho sciarrete. Sì, bene. Abbiamo assorato questo. Assolutamente. Adesso ditemi un'altra cosa. Rici. Vorrei sapere qui quando si mangia. Quando si mangia. Noi qui per abitudine, quando sono a campana i miei giorni, stiamo tutti quanti a tavola. Oh sì, e non ti preoccupare. Ma chi... presidente del tribunale, te la devo Oh, ti sto dicendo, state un poco zitta, cachillo, mo padrone, ci arrangi qualche cosa. Ma è principale mia bella, e perché? Mi dà arrangiato, certo è rimasto un po' che brora ieri sera, ma senza toccare, bello piezzo, e carne e quattro ossa. L'osso. Avete detto l'osso! Vorrei che sia offesa. A dove stanno l'osso? No, sei un cane. signore, amico, ma no signore, che il mio marito scherza sempre. T'ho detto con padrone, te ne cuore buono, ma va via rinta e tira a capo una bella gallina, L'ha tirata a capa? Va a tira. Senti che t'ha tira. Dicetemi una cosa, padrone, ma un piccerino, la rosta? O piccerino? Ehi. Qua piccerino. Chi non ha che bonetta a Napoli quando ci mettono scarpare di indaganti, che mi piatto il. Ercola! Ercole! Ercole viene adesso genero. Sì! Ha sposato a mia figlia. Oh vero, mi piace. Dico, che bello tipo, un bel risposto, un capolavoro, un zucchero. Questo piccerino. Oh piccerino, oh c'è. Oh, piccerino! La caldenera bella! Simpatico! Che trionfo la caldenera! Che bella cosa! Mi ricordate l'ultima volta che ci siamo visti? Che guai che l'hai urlato, che disgrazia! E come fu e come non fu, e ti ma prendere tutte e due. Io sotto e poi a Jacopi! una sotto è nata a coppa, e si sta con Tu sei stato sotto io. Mamma mia, beh! E che lei, e ti ma prendere, chi c'è sei? Ma chi si chi? Presente. Io sono il marittimo. Io sono dell'esercito. Come sei? Facci tuo marinaro, facci tuo marito. Signori, il suo marito. Ah, ma marito marittimo! Ma non vedi chi sta con lei? Ho capito, vi siete... scusate, e l'ugliarare che se ne fa? Io sono il fratello gemello del... Io vero, sa assomiglia. Dale qua. Il gemello, hai capito? Sa sposato l'ugliarare, ma non... Io non vuoi sposare io frate. Perché? Perché chi lo frate era troppo muscio. Invece chi sta? Invece chi sta insiste è prepotente. No, me ne sono accorta. Sì, il mio dovere è quello di presentare la mia consorzia, moglie ma mia sposa. Eccola qua. Che stiamo, moglie lo piccerino? Mi dispiace. Figlia, ma... No, volevo dire, signor, che ha tenuto un marito bellillo e a grazia. E date la mano. Verità cara, date la mano. Si sono presentate pure le creature, si sono presentate. Ma che volevo dire, sono disgraziato. Ma che capite? Mo principale, mo venite via rinde, venite a mangiare che la casa sta. Prego. Te la mangiare? Accomodate. Dovere. Preghi. Ma prega. Prima voglio. Ma prima voi. Ma che si può mangiare un voglio? Non l'hai capito. Già, mi apri, ci vado sì. Sto venendo a Fammici questo. pensare, Guardate che simpatico. ne, piccerino. E poi non venite. già venivo lì. Ecco. Subita. Ecco, ma sono. Figlio, troppo buia, ma tirata a capa a un bello pullato. Oh, ma non vi preoccupate che hai vati. Ma insomma, che figura mi fai vacanza in Napoli? Sta partendo come su piano, sta partendo. Che è successo? Figlio mio bello, senti, che padre che ti è. Perché che è? A
me mi tradisci con un'altra femmina. E a te ti sconosci come figlio. Io? Ma che sei pazzo? Non ho pensato, tanto ci sto anch'io, belle mamma. Anzi, se vuoi fare una cosa buona, sputalo in faccia. Vuoi non tu permettere a papà che tanta schiaffone ti faccio vedere io, sa? Aspetta, faccio parlare con mio figlio. Devo domandare allora. Pronto a papà, sì, pronto? Non è occupata, parlano telefono. Ah, tanto zitto tu, senti bella di papà, che sta mamma ti è una pazza spustata. Io voglio bene a te e a essa. A Candelera non la conosco proprio, E così, è una persona che conosco per combinazione. Sì. Ma l'hai vista? Come? Che l'ha incinta? Beh. Io pazza, sei tu. Lo facevo per corrispondenza, lo facevo. Ma come prendi questa gelosia? Come fai a impazzire? È possibile che posso guardare la femmina che stai la mattina sera a fare tutto. Ma tu che vuoi? Tu sai che hai mare gelosia. Certo che la colpa non è mia, la colpa è di mia madre che mi ha fatto così bella. E beh, che si può fare? I sa che tenga, la simpatia. Ciao, dannato, pure tu, oh no? Tu sei una piezza di simpatia. Tu sei una piezza di gelosia. Ma che sta vita non è cosa. Rusinetto, tu sei gelosa. Sono gelosa e cacciata. Ma è colpa della simpatia. Tu mi distruggi la vita mia. Ma sono fedele e sono sincero. Non è vero, tu già pensi e me la sa. Ma che ci posso fare se sono affascinante? Vattene là, tu vai facendo spasima. Io, quando vai? Rusi. Non mi tocca. Rusi. Balla. Ma vuoi per Dio no? Io non ti voglio proprio giù da te. A me? Tu sei una piezza di gelosia. Ah sì? Tu sei una piezza di simpatia. Ma che sta vita non è cosa, non ti voglio giù vedere, hai capito? Tu non mi vuoi vedere? Ma sono scusate di vedere che sta vita non è cosa, diccene tu li apri. Schiatta! A te, crepa! Ma ne sapere! Quella vuoi aprire? Schiatta! Brutta! Oh, io sono più bella! Ma no, tu li apri, tu sei più bella che Camilla! Ma sai che sono Che? Ti guarda. Perché mi guarda così? Ti guarda che suo occhio lucente, caso come un cielo. Io vengo a ciur, non vengo a bellezza. Maron, caggeretta. Niente, ma non le riceri più. Io non saccio con me, mi scordo le cose. E io? Chi sono? Tu, sei giovane pianura. Ecco sono per te. Ma ieri ci mangiai i miei primi fravoli. Ma non erano dolci. E tu? Non mi zufficasti una e me ne resta mezzo. Sì, è vero. Mezzo a te e mezzo a me. Come facevamo col pane rosso. Con pane granone. A mondo noi saglievamo, a mattutina, guaglione tutte e due. A mano, io pazziavo con te, tu arrivi con me, io parlavo e sposavo a 10 anni d'età. Ricordo che sei lontano ci sta, io non so perché tu mi fai ricordare che lui va poco a poco se ne va. Da un cielo in coppa all'albero cantavo. Rosa miesa terra
cuore ci chiamava. E tu corrivi pure a Briessa a te. Te la ricordo non maculati. Me la ricordo ma che t'ha già detto. Tornammo nata volta guaglioncino. Ma che le prime amore non son che più. Ma non si so cagnata su che bella e non si cagna niente. Ma io non sono più Carufanelli, Reginelli, come mi chiamava mamma. E ma anch'io sono più che non scogniziello come mi chiamava. Ma una figliola da sempre sta Reginelli, Carufanelli. Ma tu sei sempre stesso, anzi più bello. Tu lo dici per pietà? No, maculati. Innanzi alla finestra della casa mia, ci hanno fravacato un muro. E chiamo massa fravacatore lo faccio molto. Sì, mi va bene veramente. Non lo chiamavo massa fravacatore. Io ci sto buono con quello muro neanche. Maculati. Io non posso chiamare più senza te. Come faccio a te lasciare così? A sera m'addormo scetata, o giorno mi sento addormuta. Sempre in da st'occhio, una lacrima e gelo, una lacrima e velo ci sta. Dorme non sace perché, scende non sace perché. Sembra così, volesse morire. Dì, che anni fa? Dimmi, che pensa a fare? Niente cagnata, sono innamorato, resuono scura, spezze e catena, ti devo bene, t'aiuterà. Come una volta tu puoi ritornare, tu puoi cantare, tu puoi volare come una rondina. Non pensa che ho passato lontano. Io ti porto la mano, ti porto insieme a me. Tu puoi libera puoi tornare, tu puoi cantare, tu puoi volare come una rondina. Ma pare un suono lontano e tu che mi pigli la mano. E vinta chi suocchia, si lacrime e gela, si lacrime voglio asciuttare. La strada mi pare vedere, la strada c'esiste per te e amore. Sì, l'amore. Si dice che sì,
cagare.